Buono, dai, sono contento. 5 litri che gli ho messi ce n'è ancora fin qua. Consumo un cazzo. Ah, devo svuotare il cestino dopo. Oh, che boia. E dopo devo portare via sta roba qua, metterla sul bancale e portarla via. E portare via anche sta roba qua. Devo, voglio, non devo. Devo un cazzo. Sta roba qua. Sta meglio così. Ho tutto che il verde qua. La carriola. Un altro bel carico. Se tiene la corda, perché devo comprare una catena. Qua è pulito adesso. Ci metterò una rete più avanti. A proposito, ho preso anche le sementi, ma quello farò un video a parte. Dai. Filomeno traina qua, zio Fester. Bene, direi che ho finito per oggi, basta. Guarda, i neveni sempre fuori. Bello. Bello, bello. Qui non ho tagliato, perché c'è la probabilità che cresca l'ultimo oleandro che avevo tagliato negli anni scorsi, continuo a tagliare, vediamo se viene su. Dovrebbe essere più o meno qui. Gli altri tre sono là. E quindi lascio quel ciuffettino d'erba qui. Qui va via via ripristinandosi. I sassi che bisogna dire che sia. Vediamo questo qui. Ecco. Mi piace, mi piace. Comincia a venire fuori un bel lavoro. Comincia a venire fuori un bel lavoro. Qua ci sono i buchi. C'è da mettere un po' di terra, ma è stesso. Dove c'era l'oleandro, anche qui dove mi faccio le pappe quando c'è bel tempo. Bello, bello, bello. Poi la lama taglia quello che taglia, diciamo che strappa più che tagliare.
perché devo sistemarla col tempo. Faccio prima cambiarle e metterle nuove, però scheggero mia, se costa 60 euro una cinghia, cazzo, figurati due lame, ite copa, ite pela, che ho il mutuo. Ah, vediamo come vanno le piante. Allora, oleandro verde verde, sì. Hanno cambiato terreno, quindi questa qui non riesco a capire che pianta è. Sembrava un olmo che aveva le foglie seghettate, ma non lo è, no. I don't know. Dopo che i gerani, le manghe da Odobear. Sì, ma stanotte che era 0 gradi qua, è anche pericoloso dargli da bere. Questo qui è vivo. Ok, altri gerani. È pericoloso dargli da bere. Aspetto domani, dai. Poi c'è salvia, il limone, il timo, questo qui è da tagliare un po', da sfoltire. Bravo trattore, bravo bravo bravo, adesso lo copro. Fa un rumore, un po' più di rumore di prima rispetto a prima, quando tolgo la frizione, quando togli la cosa, ma al limite tiro un po' questo qua ancora, dai, al limite tiro un po' questo qua, la cinghia la tiro un altro po' la prossima volta, fa vedere. Ok, va bene, dai. Pensavo che era fuori, ma non lo è. Oro. Perfetto. Cazzo, quando sterzi tutto, guarda, va a toccare lì. Qua è bucata, lo so. E vabbè, gli passerà. Dopo ovviamente il discorso delle ruote qua, me ne frega niente. Devi tagliare un campo, non è che... Quindi è lame e basta. Va bene, la messa è finita, andiamo in pace.